Mamepi Motors, via Padula 42, Casoria Gruppo Rima Yamaka, via Arenaccia, Napoli Moto e Moto, a 100 metri dall'uscita tangenziale Barcaturo Baccaro Elettroimpianti, accendi la tua luce Prima, via Orazio 73, Napoli Moto Design Customs, in via Ida 2731 Adesso che abbiamo argomento, parliamo un po' di fuoristrada Prima di mostrarvi un po' di immagini di una bella uscita che abbiamo fatto nella nostra Irpinia con gli amici di Viva la Voto Io voglio annunciarvi che a cavallo tra inverno e primavera, più primavera in realtà Proveremo a organizzare delle uscite anche con neofiti Quindi se avete delle moto anche datate, che ne so, XT, TT, ma anche delle XR, XL Insomma moto non proprio specialistiche E volete provare a cimentarvi le fuoristrada Possiamo organizzare delle uscite in fuoristrada leggero In modo che insomma qualcuno che è interessato può cominciare a toccare con mano la terra E capire di cosa si tratta Quindi seguite la nostra rubrica anche sul nostro sito internet Perché come detto organizzeremo delle uscite soft Così le chiamiamo noi, proprio per i neofiti che magari non possengono moto specialistica Bene, vediamo appunto di cosa si tratta Questa è un'uscita un po' hard in realtà quella che abbiamo fatto Adesso ve la mostriamo Eravamo con gli amici di Viva la Moto in Irpinia Nostro amico Elio, buongiorno Ciao Lello Grazie per l'ospitalità come sempre È sempre un piacere, buon divertimento E ci vediamo per un pranzo succulento al Brassodromo Acqualonga Senti ma mi spiego una cosa Cioè tu la mattina ti alzi, apri la serranda ed esce già il sole No, no, è automatico È automatico All'alzare della serranda si alza il sole Noi stiamo qua partendo per una giornata di enduro Con lo splendido clima quasi primaverile Perfetto Sono 12 gradi Perfetto perché lo abbiamo proprio richiesto In quanto non volevamo troppo caldo Altrimenti sì All'alzare della serra Oggi a mi ci bici gli sti Oggi a me celles In quanto non volevamo troppo caldo Parfettouffy All'alzare della serra Tra si sto suzu In quanto non volevamo troppo caldo Mi cebici le Jia bravo, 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 bravo bravo bravo, bravo, bravo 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 Allora viva la moto prima uscita di questo 2014 Innanzitutto tanti auguri dal team viva la moto ragazzi fate gli auguri è di plastica quindi non lo lanciamo Stappalo senza lanciare Hai spelato la champagne? Sì, non l'ha disperso nella mente La stazione non è dei nostri Scusate Viva la moto augura buon anno Scusate